5, 4, 3, 2, mi fermo lentamente, ruoto il busto verso la gamba, rimango in posizione, i bracci sono forti, qua, e riunisco, rimango in posizione, incrocio, scendendo e aprendo. 3, su, 4, su, 5, su, 6, su, 7, su, 8, riapro, mani sulle ginocchia, schiaccio due volte, la spalla verso il ginocchio verso l'orsione della schiena, la schiena è piazza, e guardo avanti. 3, 5, 6, 7, singoli, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, risalto, schiena, pulpa, e oscillo, ancora, e l'ultimo, ora alternati, uno slant, e l'altro, 8, e 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, chiudo le gambe, scendo, e salto, alto, sbando, e tremo leggi, 3, 2, 1, e hop, 3, 2, 1, e hop, 3, 2, 1, e corro, e 3, 2, 1, e sul ginocchio, 3, 2, 1, ginocchio, 3, 2, 1, ginocchio, 3, 2, 1, e ginocchio, 3, 2, 1, e ginocchio al collo, ginocchio e l'altro. Su, qua, scherzo, scherzo e giù le braccia, continuo, bravo legato, alternato, qua, quattro, tre, due, e lento, sale un ginocchio e l'altro, e il braccio posto, sale in cima al ginocchio e non muove il resto del corpo, qui, concentrato, chiuso gli addominali, qua, salgo e scendo. Quattro, scherzo, tre, scherzo, due, e uno, e ritorno, alternato, scendo, salgo e ora, tre molleggi, tre, due, uno, e apro, tre, due, uno, e apro e vado di lato, app, chiudo e salgo. Tre, due, uno, e apro, tre, due, uno, salgo, tre, due, uno, ginocchio. Tre, due, uno, ginocchio, tre, due, uno, salgo ancora, tre, due, uno, ginocchio, l'ultimo, tre, due, uno, ginocchio ancora, alterno, alternato, lento, ok? Porto le braccia in alto, continuo, con il ginocchio, lento, al petto, quando salgo, le braccia scendono, e fuori l'aria, dentro, fuori, dentro, fuori, dentro, fuori. Spingo, salgo, spingo, salgo, fuori, dentro, fuori, dentro, e apro, la gamba destra, poi chiudo, mi allungo avanti, ritorno, apro, chiudo, avanti le braccia, schiena, gap, apro, chiudo, mi allungo, e salgo. Apro, chiudo, un bel allungamento, ancora qua, apro, chiudo, allungo, e risalgo, apro, chiudo, là, ancora due, chiudo, e l'ultimissimo qua, chiudo, e porto le mani al petto, alla testa, gamba destra, sale, scende, sale, e scende, è una torsione verso la gamba, che sale. e fuori l'aria, dentro, fuori, dentro, 4, e 3, e 2, e 1, appoggio l'avampiede, scendo, salgo, e siedo dietro, peso tutto sulla gamba dietro, la gamba destra, è avanti, appoggiata solo con la ossa, e 1, scendo, salgo, lì, l'ultimo, e ora insieme in movimento, torsione, appoggio, e flessione, su, salgo, appoggio, e giù, e su, e 4, visco le mani, qua, e lato, ancora, torsione, e 4, ancora, 8, scendo, e salgo, lì, l'ultimo, scendo, e cambio, gamba, con la sinistra, punta, e sale, sale, scende, e ruoto verso la gamba, 8, e 7, e 6, e 4, e 3, e 2, e avanti, piedi in appoggio, ora, lì, scendo, e salgo, lì, scendo dietro, peso tutto sulla gamba destra, che rimane dietro, 4, e 3, e 4, e 4, e 4, e 3, 2, e alterno, rimovimento, torsione, gamba attesa, squat, piegata, e là, ancora, torsione, e squat, salgo, ruoto, e giù, e su, lì, ultime 2, e scendo, l'ultimissimo, Salgo, appoggio e apro le gambe, salo un braccio, chiudo sull'alto e ginocchio destro, gomito al ginocchio, 4 e ancora allungo, su in alto, mi chiudo, salgo, riapro e su, 4, 3, 2, ancora allungo, bene, poi ruoto, salgo e apro e 4, 3, 2, l'ultimo, su, chiudo e apro, 4, 3, tutto con l'altro braccio, sale il destro, ruota e riapro e 4, 3, 2, ancora allungo, su in alto, mi chiudo e riapro, 4, 3, 2, vado, su bene, versione, qua e apro, 4, 3, 2, l'ultimo, allungo, chiudo e apro, 4, 3, 2 e vado, apro, ruoto, braccio dietro e chiudo, apro, scendo giù, apro, dietro e chiudo, apro e scendo in squat, apro, dietro e chiudo, apro e ruoto, lì e torno, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ancora, apro, chiudo, dietro e torno, l'ultimo, qua, torno e oscilo le braccia, morbide, male, ruoto, ruotando anche le mani, come se avesse qualcosa da lanciare a terra, 4, morbida così la schiena, lì, 4, 3, 2, a fondo, ora a destra e chiudo, destra, chiudo, destra, chiudo e sulle braccia, scendo e allungo con una torsione piccola, lì, scendo, salgo, 4, 3, 2, l'ultimo, rimango qua, sui ginocchio, al pezzo, molleggio, 4, 3, 2, distendo e piego, stendo e piego, 2, piego, 3 e 4 e 5 e 6 e 7, l'ultimo, 8, ritorno a gambe aperte a fondo, sinistra e chiudo, scendo e unisco, scendo e sulle braccia, scendo e allungo, tuo torsione, lì, scendo, salgo, dai, ultimissime, 8, 3, 7 e 6 e 5 e 4 e 3 e 2 e 1, sui ginocchio e molleggio, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, distendo la gamba e la fletto alternata, 2, piego, 3 e 4 e 5, 6, 7, l'ultimo, 8 e torno, gambe unite, piedi vicini, tallone vicini e dita aperte, fuori e braccia lunghi, fianchi ora salgo e scendo sulle punte, cercando di tenere i talloni vicini e salgo e scendo, 4, 3, 2 e 1, rimaniamo su, rimanendo su, 4, 3, 2 e scendo giù e ora salgo, piego le gambe, risalgo e scendo a terra, ancora salgo, piego le gambe fuori, direzione della punta dei piedi e scendo, ancora su, piego e scendo, risalgo e riappoggio, l'ultimo, salgo, piego e scendo, salgo su, appoggio, porto le braccia in alto, ora comito al ginocchio, chiudo il fianco e allungo, 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e cambio gambe e braccio, 8 e 7 e 6 e 5 e 4 e 3 e 2, l'ultimo, 1, ritorno, inspiro, rati sulle punte e ancora scendo, salgo e scendo, salgo e prendo il telo e andiamo a terra, ci traiamo addominali.